SEMON SIMON Va benissimo! Oh, ragazzo! Ce la fai a vincere! Hop, sciat! Nella stessa stalla con quei mezzo sangue. Non li vorrei a portata di raglio d'asino. Testa alta! Alto l'onore delle nostre bandiere! Aquila rossa volante spiegata su campo argento. Maestro d'armi dell'Alster. Eh, hop, imita il classico richiamo del bassotto. Buu, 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 buu! Ehi! Forza, ragazzo! Fogliame e fondi della tappezzeria trascorrono rapidamente attraverso la campagna. Una grossa volpe, cacciata dal suo rifugio, a coda tesa, appena seppellita la nonna, corre difilato verso l'aperta campagna, occhi lustri, in cerca di una tana di tasso, sotto le foglie. Segue la muta dei veltri, naso a terra, fiutando la preda, abbaiando come bassotti, bur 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 blando, in cerca di sangue. Cacciatori e cacciatrici della World Union sono tutt'uno con loro, eccitati per finire la preda. Da Six Mile Point, Flat House, Nine Milestone, arrivano gli appiedati con bastoni nocchieruti, forconi da fieno, raffi, lazy, i guardiani di greggi con le loro fruste, i cacciatori d'orso coi tantam, i toreadores con le spade, i neri grigiastri che brandiscono torce, Urla tormesche di giocatori d'azzardo, giocatori delle tre carte, ciurmadori, scommettitori e informatori, allibratori rochi con cappelli alti da stregoni fanno un baccano assordante. LA FOLLA Programma delle corse! Programma ufficiale! 10 a 1 al campo! Tambi al peso! Tambi al peso! 10 a 1 per l'uno! 10 a 1 per l'uno! Provate con la ruota della fortuna! 10 a 1 per l'uno! Vendo a 500 ragazzi! Vendo a 500! Lo do a 10 a 1! 10 a 1 per l'uno! Un cavallo sconosciuto, senza fantino, balza come un fantasma oltre il traguardo, criniera a luni schiumante, i bulbi degli occhi stelle. Segue il campo un gruppo di cavalcature impennanti. Cavalli scheletrici, Scheptr, Maximo un secondo, Zinfandel, Shotover del duca di Westminster, Repulse, Ceylon del duca di Beaufort, Prix de Paris. Li montano nani rivestiti di armature arrugginite, saltando, saltando nelle, nelle selle. Ultimo, in un pulviscolo di pioggia, su una ronza Isabella sfiatata, Gallo del Nord, il favorito. Berretto color miele, giubba verde, maniche arancione. La monta Garrett Daisy. Redini strette, bastone da oche in resta. La ronza, inciampicando su zampe malate e inghettate di bianco, incespica lungo la strada sassosa. L'elogio rangiste. Ironiche. Scendi e spingi, signorino. Ultimo giro. Arriverai a casa per cena. Garrett Daisy. Dritto come un fuso, viso graffiato dalle unghiate inceronato di francobolli, brandisce il bastone da ochei, con gli occhi azzurri che fiammeggiano nel prisma del lampadario, mentre la sua cavalcatura passa a galoppo di scuola. Per via Rectos. Una sfilza di secchie sbrodolano addosso a lui e alla ronza che s'impenna. Un torrente di brodo dicastrato con monete danzanti di carote, orzo, cipolle, rape, patate. L'elogio verdi. Giorno coperto, Sir John. Giorno coperto, vostro onore. Il soldato Carr, il soldato Compton e Sissi Caffrey passano sotto le finestre cantando in dissonanza. Steven. Udite, amico nostro rumore nella strada. Zoe. Alza una mano. Fermo. Il soldato Carr, il soldato Compton e Sissi Caffrey. Ne vado matto per quella rosellina, per quella rosellina dello Yorkshire. Zoe. Sono io. Batte le mani. Ballare, ballare. Corri alla pianola. Chi ha due pence? Bloom. Chi è che è? Lynch. Porgendo le monete. Ecco qua. Steven. Facendo schioccare le dita con impazienza. Presto, presto. Dov'è la mia verga d'augure? Corri alla pianola e prende il bastone di frassino battendo il piede in tripudio. Zoe. Gira la manovella. Eccoci. Mette due monetine nella fessura. Appaiono a un tratto luci dorate, rosa e violette. Il cilindro gira, ronfiando un waltzer con pause. Il professor Goodwin, in parrucca con codino, abito da cerimonia e mantellina tutta macchie, piegato in due dall'incredibile vecchiaia, attraversa barcollando la stanza col tremito alle mani. Si siede piccino piccino sul panchetto e solleva e batte con stecchi di braccia senza mani sulla tastiera, dondolando la testa con vezzi da ragazzina e col codino che gli balla. Zoe. Gira su se stessa battendo i tacchi. Ballare! Nessuno che ci sta! Chi vuol ballare? Via il tavolo! La pianola con luci cangianti suona a tempo di waltzer il preludio de' La mia ragazza e dello Yorkshire. Stephen getta il bastone sul tavolo e afferra Zoe per la vita. Flory e Bella spingono il tavolo verso il caminetto. Stephen, che tiene per le braccia Zoe con grazia esagerata, comincia a ballare il waltzer con lei intorno alla stanza. Bloom si fa da parte. La manica cadendole dal braccio aggraziato rivela il bianco fiore di carne della vaccinazione. Tra le quinte il professor McGinney inserisce una gamba sulla cui punta turbina un tubino. Con abile calcio se lo fa volare, sempre turbinante, in testa e entra pattinando in scena galantubinato. Indossa una marsina grigiastra con risvolti di seta rossicci, jabot di tulle color crema, un panciotto verde a scollo, colletto inamidato e cravattone bianco, calzoni stretti color lavanda, scarpette di coppale e guanti canarino. Ha una dalia immensa all'occhiello. Fa il mulinello con un bastoncino marmorizzato, avanti e indietro. Poi se lo incunia stretto sotto l'ascella. Con una mano appena appoggiata sul petto fa un inchino e si accarezza fiore e bottoni. McGinney. La poesia del movimento. L'arte della callistenia. Nessun rapporto con la signora Leggett Burn o la scuola Livingston. Si organizzano balli in costume. Il portamento. Il passo di Cattie Lanner. Così, guardate me, le mie qualità ter sicurei. Minuetta avanti di tre passi su zampette d'ape saltellanti. Tout le monde en avanti. Réverance. Tout le monde en place. Il preludio termina. Il professor Goodwin, agitando vagamente le braccia, si rimpicciolisce. Si lascia andar giù. La mantellina ancor viva casca ai piedi del panchetto. L'aria, martellata su un ritmo di waltzer più deciso, risuona. Steven e Zoe volteggiano liberamente. Le luci cambiano, riluccono, sbiadiscono. Oro, rosaceo, violetto. La pianola. Due giovani parlavano delle loro belle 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 che al paese avevano lasciato. Da un angolo arrivano di corsa le ore del mattino, aurocrinite, calzate di sandali leggeri, vestite di azzurro giovanile, vitini di vespa con mani innocenti. Agilmente danzano, facendo girare le corde da saltare. Le ore del meriggio seguono in ombra dorata. Ridenti, tenendosi per mano, con alti pettini balenanti, afferrano il sole in specchi ingannevoli, levando alte le braccia. McGinney, batte mani silenti guantate. Carré, avant deux. Respirare regolarmente. Balancé. Le ore del mattino e del meriggio ballano il waltzer ai loro posti, girando, muovendosi l'una incontro all'altra, modellando le loro curve, inchinandosi vicendevolmente. Cavalieri dietro a loro inarcano e tengono le braccia sospese in aria, con le mani che si abbassano, toccano, si distaccano dalle loro spalle. Ore. Puoi toccarmi il... Cavalieri. Posso toccarti? Ore. Oh, ma piano. Cavalieri. Oh, sì, piano. La pianola. La mia timida piccina a un vicino. Zoe e Steven girano arditamente con più sciolto slancio. Le ore del crepuscolo avanzano. Da lunghe ombre terrestri, sparse, esitanti, langui degli occhi, guance delicate di cipria e un fievole falso colore. Sono avvolte in veli grigi, con scure maniche a pipistrello fluttuanti nella brezza di terra. McGinney. Avant, oui. Traversé. Salut. Cour des mains. Croisé. Le ore della notte, una ad una, strisciano furtivamente agli ultimi posti. Le ore del mattino, del meriggio e del crepuscolo si ritirano davanti a loro. Sono mascherate, con pugnali nei capelli e braccialetti di campanelli dal suono sordo. Stanche, mucci-mucciano sotto veli. I braccialetti. Eio! Eio! Zoe, contorcendosi, una mano alla fronte. Oh! McGinney. Les tiroirs. Chains de dames. La corbeille. Do a do. Arabescando stancamente, tessono un disegno sul pavimento. Tessendo. Stessendo. Inchinandosi. Contorcendosi. Proprio girando. Zoe. Mi gira la testa. Si libera. S'affloscia su una sedia. Steven afferra Flory e gira con lei. McGinney. Boulanger. Le round. Le pont. Chefaux de bois. Escargot. Allacciandosi, retrocedendo, cambiando di mano, le ore della notte si prendono a braccetto, ognuna di loro con le braccia d'arco in un mosaico di movimenti. Steven e Flory girano pesantemente. McGinney. Dansez avec vos dames. Changez des dames. Donnez les petits bouquets à votre dame. Remerciez. La pianola. La meglio. La meglio di tutte. Baraboum. Kitty salta su. Oh, era questa che suonavano sulla giostra alla pesca di beneficenza Myrus. Corre da Steven. Egli lascia bruscamente Flory e afferra Kitty. Un alto acuto stridulo fischio di tarabuso urlante. La giostra toft pesante e gracchio ruglio gorgogliante gira lentamente la stanza torno torno alla stanza. La pianola. La mia ragazza è dello Yorkshire. Zoe. Yorkshire fino in fondo. Sotto tutti. Afferra Flory e balla il waltzer con lei. Steven. Posso? Piruetta Kitty tra le braccia di Lynch. Da dipiglio al bastone posato sul tavolo e guida la danza. Tutti piruettano. Volteggiano, turbinano, valsereggiano, Bloom Bella, Kitty Lynch, Flory Zoe, donne giugiolose, Steven con cappello, bastone e saltarana nel mezzo cancan, scalciando al cielo con bocca chiusa, mano, stringe parte e sottocoscia. Con fragori, tintinni, boom martello, alialì, suonator di corno, lampi azzurri, verdi, gialli, la pesante di toft gira con cavalieri su cavallucci ciondoloni da serpenti dorati, budella, fandango, saltanti, batte, suolo, piede e ricade. La pianola. Benché lavori all'officina e non si metta bei vestitini. Aggrappati, stretti, lesti, più lesti, con virate luci, voci focose, essi rimbombavanzano rumorosamente. Barabun! Tutti. Bis! Ancora! Bravo! Bis! Simon. Pensa ai parenti di tua madre. Steven. Danza macabra. Bang! Di nuovo barang bang del campanello del banditore. Cavallo, ronza, torello, porcellini. Colmi su asino di Cristo. Zoppo, gruccia, marinaio, gamba di legno, in canotto, braccia incrociate, tira fili, tira su, pesta cornamusa fino in fondo. Barabum! Suronze, maiali, cavalli a sonagli, porci di gadara, corni nella bara, acciaio, squalo, pietra, Nelson Monomano. Due sospette fra un Zimmer imprugnate da carrozzina cadendo urlando. Per Diana è un campione. Blumiccia, sbircia dal barile, rev angelus love, su carrozzino traballante, blazes, avvolgibile, ciclisti piegati in due come un merluzzo in scatola. Dilly con la meringa. Niente bei vestitini. Poi, nell'ultimo giro in giramento di montagne russe, traballando su e giù, sbatte Tino della birra, una specie di vicere e regina, va matto per la sbattiballa, rosellina dello sbattishire. Barabum! Le coppie si separano. Steven volteggia in preda alle vertigini. La stanza gli volteggia intorno in senso inverso. Occhi chiusi traballa. Binari rossi volano via nello spazio. Stelle intorno a soli girano tutto in giro. Zanzarine fulgide danzano sul muro. Si ferma di botto. Steven. La madre di Steven. Emaciata. Sorge rigida dal pavimento. In veste grigio lebra, con una ghirlanda di fiori d'arancio appassiti e un velo nuziale lacerato. Il volto consunto e senza naso. Verde di muffa sepolcrale. I capelli sono radi e lenti. Fissa le occhiaie cave cerchiate di azzurro su Steven. E apre la bocca sdentata emettendo una parola silenziosa. Un coro di vergini e di confessori canta senza voce.